Buongiorno, E buona settimana a tutti, buon lunedì, buon inizio di buon settimana. inizio di settimana. Allora, ieri ci hanno portato un nuovo animaletto. Adesso nel video di domani vi faremo vedere tutto, ve lo facciamo vedere, vi spieghiamo il tutto. Quindi mi raccomando, seguiteci, attivate la campanellina così vedrete il video per Così primi scoprirete domani. il nuovo animale. Il nuovo animaletto che è bellissimo, ma è tanto caruccio, Bellissima, anzi bellissima, è una femmina, bellissima. è bellina. E domani vedrete tutto, quindi a domani con tutte le spiegazioni del caso. A domani.